Verbo girare, drain, girare, drain. Ricordiamoci che se vogliamo intendere girare con un veicolo, ad esempio girare con l'auto, girare con la bici, ad esempio sono in auto con un amico e dico gira a destra, gira a sinistra, dobbiamo usare il verbo umfaren. Se invece intendiamo dire girare a piedi, allora dobbiamo usare il verbo umgehen. In questo video vi coniugherò solo il verbo drain, girare, drain. Indicativo presente, indicativ presence, io giro, ich drehe, tu giri, du drehst, du drehst. Lui gira, è a dret, esso gira, es dret, es dret, noi giriamo, via drehen, voi girate, io dret, io dret, loro girano, si drehn, si drehn, si drehn. Tu giravi, tu girasti, du drehst, du drehst, du drehst, du drehst, du drehst, du drehst, lui girava, lui girò, è a dret, esso girava, es dret, es dret, noi giravamo, noi girammo, via dret, voi giravate, voi giraste, io dretet, loro giravano, loro girarono, si drehten, si drehten. Il participio passato del verbo girare, girato, gedret, girato, gedret. Il passato prossimo, indicativ, perfetto, io ho girato, ich habe gedret. Tu hai girato, du hast gedret, du hast gedret, lei ha girato, si hat gedret, noi abbiamo girato, wir haben gedret, wir haben gedret, voi avete girato, ihr habt gedret, ihr habt gedret, loro hanno girato, si haben gedret, si haben gedret. Futuro semplice, Futuro eins, io girerò, ich werde drehn, tu girerai, du wirst drehn, lui girerà, er wird drehn, noi gireremo, wir werden drehn, voi girerete, ihr habt gedret, loro gireranno, sie werden drehn. Futuro anteriore, Futuro zwei, io avrò girato, ich werde gedret haben. Du avrai girato, du wirst gedret haben. Tu avrai girato, du wirst gedret haben. Lui avrà girato, er wird gedret haben. Noi avremo girato, vi avveden gedrett haben. Voi avrete girato, ihr vedet gedrett haben. Loro avranno girato, sie werden gedrett haben. Il condizionale presente e il congiuntivo imperfetto vengono tradutti dal coniuntiv zwei. Io girerei, ich drehter. Tu gireresti, du drehterst. Lui girerebbe, er drehter. Noi gireremmo, vi adreten. Voi girereste, ihr drehtert. Loro girerebbero, sie drehten. Il presente dell'imperativo. Gira tu, gira, dre. Giriamo noi, drehen via. Girate voi, drehtia. Girino loro, drehen sie. Girere. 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 Girere.